Mi ricordo bene di te. Ho sentito che eri morto, ma eccoti qui. Che cosa trami, gufo? Tramare. Non farei mai nulla di simile. Mio sire, devo chiedervi di venire con me. Questo vecchio ha un solo desiderio. Ovvero proteggere l'erede divino da tutti coloro che minacciano la sua stirpe. Vedo che il retaggio del drago alla fine ha sedotto anche te. Non abbiamo nulla da discutere. Puoi andartene. Lo vorrei, sire, ma questo paesaggio è incantevole e vorrei restare a guardarlo ancora un po'. Me ne andrò quando mi stancherà. Padre, non sapevo che fossi ancora vivo. Era il mio piano, ma lo stesso vale per te. Ero certo che fossi morto quella notte. L'erede divino mi ha riportato in vita col suo potere. Ecco. Cosa? Il potere dell'erede divino. Il sangue del drago deve essere mio. Padre. Ora capisci anche tu. Ricorda la prima regola del codice. Sono tuo padre. Ti ordino di abbandonare il tuo signore. Da questo momento non è più tale. Rinnegare l'erede divino. Ascoltami, lupo. Obbedisci al comando di tuo padre e abbandona l'erede divino. Non posso fare come chiedi. Tu cosa? Uno shinobi che mostra compassione? È impensabile. Che spettacolo pietoso. Perché, ragazzo? Perché non riesci a capire il volere di tuo padre? Hai forse scordato il codice degli shinobi? Siamo noi a scrivere le nostre regole. Ed è quello che farò. Proprio come il mio signore. Ti trovo cresciuto, anche se di poco. Fa come credi. Giovane lupo. Silenzio. È da un po' che non lo facevamo. Impegnati!
insegnato bene. Bravo, ragazzo mio.